Un'incidente al chilometro 40 E che cazzo di chilometro sono? Ecco che si fermano Trenate, frenate, freccine Trenate Bene Incidente Prena, bravo Ma adesso arrivano ambulanti Allora è successo da poco Dai, andate cazzo, dai Tutti che rallentano, che vogliono vedere il cadavere Che cazzo ti suoni? Dove vado, volo? Amo, ciao, ascolta Inizia tu a farti le unghie Che c'è uno stronzo che ha deciso di morire oggi Che c'è uno stronzo che ha deciso di morire oggi Che c'è uno stronzo che ha deciso di morire oggi Hashtag ambulanza Hashtag sushi Io spero solo che Nel continuare questo lungo viaggio Non lo sapevi che c'era la morte Quel giorno che ti aspetta Vuoi raggiungere forse adesso la tua metà Spegni il motore anche tu Che questa... Dai, vedi che non c'è niente Dai Dai Siete calmo No!